Devo fare un saluto a voi, dato che si aggiusta il computer, alla nostra segretaria Circolo di Zona, Francesca Zottis. Grazie. Sono velocissima. Intanto grazie a voi, nel senso che per noi l'obiettivo di questo incontro, come gli obiettivi della settimana democratica che si svolgerà dall'8 al 17 di giugno, riceverete l'invito a casa, ma lo vedete già in alcuni cartelloni per la città, è quello di condividere la comunità in cui viviamo. E mi è piaciuto come ha finito Fiorenzo con la questione della città del Piave, cioè per noi il centro è la comunità, ma anche la costruzione delle reti, cioè la questione che probabilmente per avere dei servizi efficienti ma di qualità dobbiamo valorizzare tutti gli angoli della città, ma anche cominciare a dialogare con i comuni vicini. Questa è l'unica speranza per riuscire ancora a avere, ripeto, una vita che sia una vita sostenibile e che sia una vita anche che ci offre veramente dei sostegni a quelle che sono le famiglie, a quelle che sono le imprese, a quelli che sono gli individui, a quelli che sono i soggetti più deboli. Noi stiamo costruendo le nostre proposte, le potrete ascoltare questa sera e nella prossima settimana su questi punti, però chiediamo ai cittadini, e questa sera ne vedo abbastanza, per cui ritorno a ringraziarvi, e le varie forze sociali e politiche di condividerle e di costruirle con noi, perché crediamo che questo altro punto sia alla base di una buona città, per cui la valorizzazione di tutte le aree, la messa in rete delle varie realtà produttive, la messa in rete delle varie realtà del centro e delle frazioni, e la partecipazione sociale e la costruzione quindi di una comunità, e anche la valorizzazione dei diversi sistemi produttivi, della mobilità e dell'urbanistica, cioè di cercare di mettere insieme le diverse parti che secondo noi fino ad oggi sono rimaste un po' come dei satelliti isolati. Vi ringrazio ancora, spero di sentire delle domande e soprattutto anche delle proposte che ci facciano aprire la testa questa sera e nei prossimi incontri. Grazie, e ripasso la parola al nostro gruppo consigliare, ringrazio il capogruppo e anche il gruppo ATI, che è un gruppo al quale invito a partecipare tutti i cittadini, perché è un gruppo che si sta muovendo e che si è sempre mosso molto bene. Grazie.